giovani affrontano il brivido. Mi piacerebbe sapere perché affrontano necessariamente il brivido, no? Spesso noi sentiamo tutti questi tristi fatti purtroppo di ragazzi di oggi con le nuove tecnologie, no? Spesso e volentieri si sottopongono a un selfie, a un eccesso, no? Però secondo te, alla luce di questi fatti che quotidianamente viviamo, no? Anche il fatto di farsi del male, io tempo fa mi ero occupato insieme a te della cultura emo, no? Di questi giovani che spesso e volentieri si sottopongono a delle forme, diciamo, di dolore fisico, no? Si infliggono proprio delle sofferenze fisiche, però poi di fatto non è che risolvono i loro problemi identitari, anzi entrano a far parte di un circuito, di una categoria sociale che li emargina. Allora, secondo te il giovane di oggi, no? Nella prospettiva quotidiana, che utilizza quotidianamente i social, la rete, la tecnologia, perché utilizza la chiave della sofferenza per farsi accettare, per farsi sentire dagli adulti, dal mondo che li circonda? Non cercano le sofferenze, sono nelle sofferenze, cercano di scappare dalle sofferenze. Io direi più volentieri che è il dolore che è utilizzato da questi giovani, ma il dolore non è la sofferenza. Per me è un altro concetto, perché il paradosso è che il dolore può essere un outil, uno strumento. Uno strumento, voilà. Uno strumento, voilà. Oui. Il paradosso è che il dolore può essere uno strumento per scappare da questa sofferenza. L'esempio più facile di questo sono gli tagli, le scarificazioni, perché là si tratta di giocare il dolore contro la sofferenza, il dolore che i giovani controllano contro la sofferenza che è nella vita e sulla quale non abbiamo nessuna presa. In tutte le condotte a rischio c'è questa utilizzazione del dolore. Ma si tratta di fuggire dalla sofferenza. La sofferenza è là a causa della violenza della famiglia, dell'abbandono della famiglia, della mancanza di amore. Tutte queste situazioni che fanno tanto male a un giovane. Una conseguenza della sofferenza è il fatto che molto spesso il giovane non prova il sentimento di essere reale, di essere vivo. E il dolore dà questo sentimento, il brivido anche, dà questo sentimento di essere reale, di essere vivo. E ad esempio quando un giovane si taglia, immediatamente il revient. Il revient, immediatamente ritorna a vivere. È una tecnica di senso, potrei dire, una tecnica di senso per raggiungere il legame sociale che aveva. Io non penso che tu, Angelo, hai parlato di questi giovani che sono sulla rete, i selfie, ma a parer mio questi giovani non sono in sofferenza, sono giovani che perfettamente integrati nel mondo, in un modo che al nostro sguardo può apparire un'alienazione, una perdita nel mondo del mercato e della tecnologia, ma sono ragazzi o ragazze felici.
salvo gli hikikomori di cui ho parlato, che là spariscono completamente del mondo, ma gli altri no, paiono di un altro mondo, ma sono qui nel mondo di oggi, nel mondo del neoliberalismo e tutto questo. Io la ringrazio per questa conferenza. Io avevo già letto qualche suo libro, quello che era stato tradotto in Italia proprio sul rischio, mi sembra attorno al 95, non so se proprio dall'editrice del gruppo Abele, no? Che sì, è la passione del rischio, no? In cui ci sono già molti elementi. Noto che adesso ha accentuato di più l'aspetto proprio sul corpo, no? Sulla sofferenza. Lì invece accentuava più l'aspetto più dei riti di passaggio. Io, con l'aiuto anche di altri psicologi, no, che avevano assunto anche questa prospettiva, leggevo questi comportamenti giovanili di rischio proprio nel senso di un senso di appartenenza, cioè questo gioco dell'identità era giocato proprio nella una forma di appartenenza a un gruppo. Quindi ovviamente sto parlando non di sofferenze estreme come quelle di cui lei ha parlato, no? Ma di quelle sia per le tossicodipendenze, sia per non so, i giochi rischiosi, no? Sia per altre forme, che sono forme quasi di iniziazione, ma di iniziazione nel gruppo, dove si è accolti nel gruppo, no? Attraverso queste forme di iniziazione. Però qual è il problema che io notavo sotto? È che mentre nelle culture primitive, quando tu avevi passato la prova di rischio, no? Eri stato, non so, 2 settimane nella foresta da solo, dovevi arrangiarti contro le bestie feroci, no? Trovare da mangiare, eccetera, rientravi nel gruppo, eri accolto con una festa di accoglienza, no? E diventavi parte del gruppo, no? Diventavi il gruppo dei guerrieri, potevi sposarti, poi magari per entrare nel consiglio degli anziani dovevano passare ancora altri 20-30 anni, però era già una forma di appartenenza, di riconoscimento. Oggi questo riconoscimento ti viene dato solo dal gruppo dei compagni, non dalla società. La società invece ti costringe a stare ai margini, no? In un'attesa specie in piazza, no? Dove sei chiamato per lavorare o per occupare un posto di dirigenza o per fare il dottorato o per fare qualsiasi cosa, però sei in attesa. Allora tutti questi riti, che sono riti di passaggio in origine, in realtà poi dopo diventano un passaggio ma riconosciuto solo dalla comunità, dal gruppo dei compagni, non dalla società, e quindi perdono valore, hanno valore solo all'interno del gruppo dei compagni, ma a livello sociale non vengono riconosciuti, e quindi tu ti trovi di nuovo col tuo problema o robe del genere. Probabilmente l'analisi che ha fatto attualmente è molto, dal punto di vista esistenziale, molto più profonda, però mi sembra che ci sono casi in cui si verifica questo e altri casi in cui, e forse la maggioranza, in cui si verifica l'altro. Non so se lei condivide. Aspetta, anche tu. Ce ne sono, quando si parla del rito di passaggio, la mia domanda sarebbe questa: come si può interpretare questo rito di passaggio come una nuova possibilità di potere? Parlo perché nell'esperienza dell'America Latina, i gruppi chiamati Mara, per esempio in Centro America, dopo di soffrire, vuol dire il rito di passaggio, è diventato adesso, in questo momento, un'esperienza molto forte, perché il gruppo non soltanto riceve al ragazzo, ma gli dà la possibilità di crescere nella società, perché tutte le risorse di tipo economico che vengono dopo sono investite nella stessa società, quasi come un'esperienza come la che
ha fatto per esempio la mafia, se si può dire qui in Italia, che i ragazzi che sono coinvolti in un certo momento quasi che protetti le entrano dentro di questa possibilità di partecipare del potere. E anche l'esperienza di Leghen o banda sia degli Stati Uniti o delle nostre nazioni di Sud America è interessante. I ragazzi adesso hanno interpretato che tutta questa esperienza di essere ignorati, di essere invisibilizzati, messi da parte, adesso entra come una nuova forma di potere e anche come una possibilità di risorsa o promozione di tipo economico. Vuol dire anche le condotte non sono belle, però entra una possibilità di essere riconosciuto dentro della società e cominciare ad avere certo potere dentro dell'organizzazione di tipo sociale. Allora, sono d'accordo con lei. A Palermo ci sono due tipi di riti intimi di passaggio. In questo contesto dell'individualizzazione del senso, questo è fondamentale. Siamo in una società di individui. Oggi la comunità non esiste più, la società, neanche la società, siamo degli individui in questo mondo. Dunque, è per questa ragione che parlo di riti intimi o riti personali, nel senso in cui è il giovane da solo che va a incontrare il senso della sua vita, ma un senso unicamente per lui. Dunque possiamo parlare anche di riti, di istituzioni di sé, istituzioni di sé, ma da solo, con figure antropologiche, perché queste figure antropologiche sono universali, affrontare la morte, superare la prova, tutto questo funziona nel mondo intero. Dunque questi giovani si fabbricano del senso a un uso intimo, si dice? A un uso intimo. Dunque non hanno a che fare della riconoscenza della società. Il più importante è sapere perché io vivo, qual è il valore della mia vita, e il valore della mia vita può essere confermato dal fatto che ho superato la morte, ho guardato la morte negli occhi, ma sono passato, e dunque una prova del mio valore. Voilà. Ma ci sono anche altre forme di riti di passaggio, e possiamo in questo caso fare il ponte con Imara. Perché ci sono, ma là siamo nell'ambito delle condotte a rischio degli ragazzi maschili, rito maschile, perché le condotte a rischio delle ragazze sono completamente diverse. Ma là, nel contesto della costruzione maschile di sé, le sfide sono molto importanti. In Italia, in Francia, nel mondo intero, le sfide. Mostrare che sono un uomo, un reale uomo, un vero uomo. E là lo sguardo degli altri, ma degli altri ragazzi, è fondamentale. Non lo sguardo delle ragazze, ma degli altri ragazzi. E questo caratterizza i riti di integrazione nelle gang Mara. La violenza, mostrare che il giovane mostra che è capace di
sopportare i colpi, la violenza degli altri, del suo gruppo, e dimostra che è un uomo, un vero uomo, e là c'è la certificazione, possiamo parlare, la riconoscenza degli altri, ma degli altri ragazzi, con il prezzo del potere delle donne, delle ragazze voilà. Sono due forme un po' differenti, ma nella istituzione di sé ha una integrazione finalmente nel legame sociale. Là, in questi riti maschili c'è soltanto una integrazione nel gruppo, cioè è molto differente, perché il gruppo può essere un gruppo di delinquenza, di violenza, voilà. Io volevo sapere quali erano le variabili che sono connesse con questo tipo di condotta a rischio. È una condotta a rischio che si trova in tutti quanti i ceti sociali, oppure no, c'è qualche ceto sociale nel quale c'è un collegamento tra la condizione socio-economica e culturale della persona e la condotta a rischio? E anche in relazione, volevo sapere la relazione con l'istruzione, se c'è un collegamento con l'istruzione del ragazzo, con il livello di istruzione, e anche con la religiosità del ragazzo. Grazie. Un'altra domanda? Una piccola soltanto. Ho sentito che le condotte a rischio hanno uno scopo, no? Nella costruzione di sé, nella costruzione dell'identità. La mia piccola domanda è questa: si può immaginare una costruzione dell'identità senza condotte a rischio? Scusi, può parlare in francese. Une question, en fait, ce matin on a parlé des mouvements sociaux, des nouvelles vagues. Et, en fait, vous avez parlé beaucoup dans vos livres sur la question de déconstruction du genre. Alors, comment expliquer à partir du corps cette nouvelle, ces nouveaux concepts de déconstruction et comment expliquer, parce que à partir de cela, on peut voir des différents types de manifestations du corps et du genre. Merci. Allora, le condizioni sociali per me sono importanti nel pensiero sulle condotte a rischio, ma non c'è una classe sociale privilegiata che quel che sia l'appartenenza sociale del giovane, lo dico in francese, quelle que soit la condition sociale, la sofferenza può apparire giovani qui grandissent, che cresce in una classe ricca o in una classe popolare, no, perché il più importante nelle condotte a rischio sono le condizioni affettive, ciò che esplica perché ci sono anche, ad esempio, negli disturbi alimentari giovani di alta classe sociale
ma anche di classe sociale popolare. No, le condizioni affettive sono fondamentali e appare al sorgente, alla source, la principale causa delle condotte a rischio. È per questo che faccio un lavoro un poco interdisciplinare perché siamo un poco nel mondo psichico, ma che possiamo anche abordare da un punto di vista dell'antropologia. L'antropologia è un punto di vista che raggruppa, che raccoglie tutte le altre discipline. Voilà. La religiosità è una forma di prevenzione. Quando un giovane crede in Dio è protetto, è un senso molto forte della sua vita, alla differenza dell'integrismo, che è piuttosto pericoloso per gli altri, come abbiamo visto nel jihadismo. Ma quando un giovane vive in una forma di religiosità, si sente protetto, si sente sotto lo sguardo di Dio. Una condotta a rischio non può esistere in questo senso, perché il giovane prova il valore immenso della sua vita. È chiaro che si può costruire senza condotte a rischio e l'infinita maggioranza delle nostre vite. Le condotte a rischio come fonte di costruzione di sé valgono per giovani in sofferenza, giovani che, en français je dirais, qui ont perdu la chance, che hanno perso la fortuna, la fortuna, ma nel senso che ciascuno costruì la sua fortuna, evidentemente la fortuna non cade sulla nostra testa, siamo gli attori della nostra fortuna. Ma questi giovani, nel contesto della sofferenza, hanno perso questa fortuna e non hanno un senso alla loro vita. Dunque devono inventare riti. È per questo che ho parlato di rito di contrabbanda, perché la società dice non c'è questo, abbiamo psicologi, lavoratori sociali e tutto questo, ma no, sono come dei contrabbandieri che continuano a mettersi in pericolo.